Alla banda. Buonasera a tutti, vi saluto e vi ringrazio per essere stasera qua insieme a noi per l'ultimo appuntamento di quest'anno di Genova Voce. Quindi iniziamo questo reading insieme, siamo già tutti volti, quasi tutti noti, quindi si tratta di salutare, di ascoltare di nuovo amici cari che fanno un percorso insieme a noi, portando avanti questo bel insieme di persone che lavorano sulla parola, lavorano sul verso e soprattutto cercano di creare dei momenti di incontro e dei momenti di lettura insieme. Oggi abbiamo Elisabetta Martini che inizierà a elencare le persone che leggeranno insieme a noi, che ascolteremo. Ci sono alcuni cambiamenti per problemi di ordine organizzativo. La direttrice, l'accogliente Celta Petrolio, in questo momento è a prendere un altro amico che sta arrivando alla stazione, quindi saluta per l'inaugurazione e sarà qua veramente a momento. Quindi io vi ringrazio nuovamente e Elisabetta comincerà ad elencare i vostri nomi e l'avvicendarsi alla lettura. Grazie mille. Allora, benvenuti, iniziamo subito perché siamo tanti. Marcello Flexioni. Dunque, data l'atmosfera natalizia, vi leggerò un vecchissimo testo che però appunto è attinente. Si tratta di tre prose che corrispondono alle tre scene principali del presepe barocco napoletano: l'annuncio dei pastori, la natività e la taverna. Queste tre prose sono separate da due brevissimi intervalli inversi. Ed enti a destarsene, venendo di angeli e troni ed una avanguardia scorridori ed usseri nel turbine un esercito celeste, sveglia, sveglia, gridando fu detti, sbalzati d'un tratto d'un sonno gel quieto e pur giusto d'umili. Sveglia, cai stazzi, non butteri e capri, non pecore scendono, ma schiere dagli omici risi. E grida di canti da tinnerne in cimba di allezzo, e intronano e pecori e capri, tinnendo, tinnendo con affluir di sampogne e di pifferi tali da porre in gloria gli umili in questione al beato. E gloria vincendo il sonno, gloria in eccelsis, tromba superna questa, non radio sveglia, gloria, gloria in eccelsis dicendo, e sveglia, sveglia. Angeli e leuto cantino, gloria se chiami o latra, sirene a stabi latra, Spitfire bengala scende. In eccelsis Deo, innalzandosi piramide barocco d'angioloni in voluttà d'empireo, ma più sotto in parallelo a sciorinarsi alla spelonca dei bifolchi e le sue greggia con le pive, e da lunge in parallelo potentati di giannizzeri alabarde fin la greppia a sciorinarsi nel poppante. Nuovo tempio rivelato, gaudiosissimo somaro, già smerdandosi broccati in belletta d'escrementi sublimava NH3. E tanto di cappello levantissimi regge spiumando, buone feste altrettanto, di incensi e di mirre scappellandosi tutti l'orchier di adiademi. Poppe profferte intanto, di impellenti appetiti al puttino, colà Maronna, burnita madre, stava. E già Santa Fialla, allibendo in gran pompa dei banismi divini, scartigliavasi in gloria di sua gloria il bordone, gloria in eccelsis Deo dicendo. E tal buendo il bove, ragghiante
gaudiosissimo a tal gloria il somaro squadernava di sopra, incaudate da strali splendenze, semaforica stella conducendo legnati. Angeli litri, oceto alterni in fiasca, gloria seviare latra ridiscendano. Se coppa a coppa litri sbronzinasca, da angeli luce o colmi condiscendano. Quando straripi culmini se vasche, se litri cessi alteste, alterni vasi stendono, da angeli gloria o torrido la frasca. Gin fizz, gin tonic, queste foci rendono, angeli, luna Dio, in consustanzia. Peristaltiche, inclite costate, o chiarissime scaloppie, o preclari infarciti pollastri, in gloria all'eccelso grandissima truppa essendone accorsa e tutti a laudare, tutti abbeffandosi, smantellate tosto che furono chilometri luganiche ed irrigate ne poscia litri a litri loro trippe, gioisca coloro in tal zeppa. Trionfa Dio da porne in palma i cessi quelli, in omaso e da bomaso o reticolo sudando, si induiano beati al re dei cieli. Più sobriamente chi scrive, che scarse trine, con poco pizzute prose esornando, e d'un sol cappuccino, d'un buon divotto poc'altro saziato, scompianse il suo sordo sentire a tali salvifiche gioie, dottando smarrita in tal guisa per scarsi denari, con l'aga peluta sua sempiterna salute. L'aga Cicconi. Allora, io vorrei leggere una poesia non mia, ma di un caro amico poeta, Giulio Monteiro Martins. E la poesia è tratta dalla Grazia di casa mia, finestre. Un poeta ha scritto che poesia e finestre non stanno bene insieme. Forse aveva ragione. Le finestre sono un soggetto troppo poetico, servono troppo spesso per metafore scontate. Ne volete una? Lo sguardo è la finestra dell'anima, un'altra. Quello scrigno è una finestra verso il passato remoto. Infatti non si può mica fare poesia così. È chiaro, non ci sono finestre che si aprono verso l'anima, né porte che si spalancano verso il passato. Ci sono invece le finestre vere, e su queste si può anche scrivere poesia, o non scrivere niente. È uguale, esistono e basta. Il mondo non se ne sta certo in ginocchio a supplicare di essere scritto da qualcuno. Il mondo se ne frega. Una finestra vera, per esempio, era quella che mio nonno sprangava con una barra di ferro tutte le sere alle 8, anche quando faceva un caldo bestiale. Oggi capisco che non si preoccupava della sicurezza. Lui credeva, ma non l'avrebbe mai ammesso, che dalla finestra aperta entrassero spiriti maligni, che poi avrebbero infestato la casa della mia infanzia. Era paranoico mio nonno, tanto buono ma paranoico. Nel suo delirio il male era dappertutto, ma entrava solo dalla finestra. Un'altra finestra reale è stata sfondata da una banda di bambini in un quartiere periferico di Rio de Janeiro. Era quella della camera da letto della mia bisnonna Erminia. Volevano i soldi nascosti che non esistevano. L'hanno ammazzata di botte. La mia bisnonna aveva capelli d'argento, anche lei era buona, una donna forte. Era la direttrice dell'ospizio che i bambini da tempo assediavano. Erminia non era paranoica, ma avrebbe dovuto essere invece. Le avrebbe salvato la vita. Quando mi sveglio ansimante nel mezzo della notte o la mattina presto, stanco e ottuso, non so mai dove sono. Tante volte ho cambiato paese e città, piume e lame, che non sempre riesco a ricordare l'ultimo spostamento. Le pareti sono sempre uguali, lampadari, accappatoi, tappetini, li trovo dappertutto. Resta solo la finestra in grado di spiegarmi le cose della mia vita. Mi sporgo sull'avanzale in cerca di una torre, di un monte, di un tipo di gonna, di cappello, che mi faccia capire dove diavolo mi sono cacciato questa volta. Un autobus, un fruttivendolo all'angolo mi rivelano lo stato delle cose.
cose. Dalla finestra non si vede l'anima né il passato. La finestra è il presente, la camera invece è l'eterno. E il presente lo sappiamo, o lo vediamo dall'eterno o non lo vediamo affatto. Ho pensato non fosse giusto per i pesci abitare corpi per smaltirli più in fretta, quando l'uomo li rilascia sul fondo per non farsi trovare, magari uniti al cemento, i piedi e corde e un sacchetto sulla testa. Questo a un pesce non si dovrebbe fare, costringerlo a nuotare tra le vene e obbligarlo a imparare la geografia polmonare di altre specie. Mio Natale. Per quest'anno un Natale veramente speciale. Arruolo un battaglione di angeli e dichiaro la pace universale. Natale deve essere buono. Natale affonda in un'aria tenera, le sue luci, una festa non decollata. Il rosso non brilla, il bianco non dà della quiete delle nevi e delle larghe barbe dei vecchi. Il verde degli abeti e degli aglifogli non rasserena gli occhi. I passanti per strada scorrono veloci, non tollerano contatti, evitano l'allegria festosa. I bambini sorridono e piedi, tirano le mani. C'è chi nel suo vestito precario chiede aiuto. Qualche cane lancia i suoi occhi lucidi. Il buio scende, anticipato dal buio della mente. Troppa tragedia attraverso il mondo. Sembra realizzarsi la profezia del grande inquisitore, creatura del poeta del bene e del male. La volontà di potenza dei grandi monitori, malati padroni del mondo e delle sorti del nostro. Un bambino arriverà presto a disturbarci, crescerà, diventerà adulto e con la sua parola di libertà, fratellanza e giustizia continuerà a disturbarci. Morirà per noi, ma noi lo ricacceremo. Non c'è posto nella terra per lui. E Giuseppe, padre e figlio del bambino, piange. Sa che per le vie ci sono troppi erode. E questa volta non avrà il conforto dell'asino. Finiranno a Lampedusa dopo una tempesta di mare, portando con loro
quelli di noi che stanno sulla soglia, che sono attenti per non cadere nella trappola mortale preparata dalla bestia immonda della fine dell'umanità. E sarà ancora Natale, come sempre, se sapremo stare vicini e amare, accogliere il sorriso dei bambini del mondo, l'innocenza, dare colore a chi non l'ha, dividere il pane e il vino e il panettone con le uvette e i canditi per un dolce futuro, perché Natale deve essere buono.
Devo ricordare, devo tenere a mente, devo scrivere su carta che non tocco, che non profuma d'albero, dove non c'è calligrafia. Quante volte parlare lingue diverse assomigliava a uno stupro, non devo dimenticare. Se tu tirassi via i miei capelli, il cuoio più sotto a sostenerli, e se poi un po' più giù tu ti trovassi e procedessi a colpi di scalpello, di certo troveresti il cuore mio, che ha scelto di rubare il posto al mio cervello. Il tuo giardino di limoni, per me, certe sere, i colori, gli odori, i libri, gli occhiali da cercare, per me, certe sere, poi vagone al ristorante, di un treno che va piano, il tuo letto, per me, certe sere. Estuario lento e solitario, vengo alla tua bocca a piedi nudi. Sono la bambina dagli occhi bianchi, dimenticata alle porte del roseto. Sono il pugile massacrato perché l'incontro era truccato, il pugno scarnificato che bussa incessante alla tua porta. Sono il fiore scartato dal mazzo, il papavero inutile che insanguina le spighe di grano. Sono la fiamma che arde sotto la sua cintura, la schiava magnifica che screziava di porpora il nastro grigio dei suoi giorni. Sono un libro lasciato a metà, una confusione di nervi e vene, buona ormai per le sale di anatomia. Estuario lento e solitario, annega la mia testa di medusa nella croce lattea delle tue braccia di schiuma. Conducimi alle tue rive, rendi alla fine la mia anima salva. Disincanto, pietra su pietra, e come calce e sudore è il mio sangue. Appesantire il vuoto è un'arte che non si impara da nessuno. Cresce come i capelli tra le trecce e si impiglia nel cervello con le parole inghiottite dopo ogni separazione. Il volto rimane un mistero, scultura pura, recinto, muraglia dell'anima. Chi indovinerebbe la morte dell'angelo tra le ciglia degli occhi più limpidi di un cristallo? Anche la speranza più ingenua e più ardita talvolta si ripiega e piange a dismisura. L'amore è il trofeo effimero di una contesa sempre mortale. Solo questione di denti, e così ho intravisto. La balbuzia del cielo, annaspare la vita nelle vene degli occhi o spezzare il segnale sbalzati da una macchina bianca. A volte il nebo è l'unico testimone celeste, senza lui quell'aria alta, incerta, non avrebbe una minima voce. Mi confondo. Non so più se lampeggia l'inverno o la mia consistenza come un tremolio. Tornare.
Tengo sempre presente il colore del bosco quando viaggio. Le pietre sulla strada schizzano, bagnate. È piovuto da poco, infatti. I raggi dei fanali. Il paese più avanti è diventato biondo di lampioni, il granito lucido di pioggia e di memorie. Quando si spegne un temporale, non riesco mai a capire in che stagione mi trovo. Cambiare. Cambiare è il nome vero del medico attento, che ci muove dentro le sue mani calde, a fargli spazio ovunque, in ogni luogo, e gli indica il centro. La casa non è che una nicchia scavata nella carne viva da qualcosa di cielo.